Ma che fai? Ma che fai? Ma cosa ho fatto? No! No! Eh! Ma che fai? Tirati su! Ti bastano il big culo! Tirati su! E basta! E basta! Tirati su! E basta! Tirati su! Avevamo detto che avremmo giocato Secondo me una partitina WWE la potremmo anche fare Che dite? Ho scelto! E io prendo questo qua Oddio! Ma chi è? Non l'ho mai visto! È un pazzo Secondo me è forte! Guarda che capigliatura! Ho un po' paura! La capigliatura ha già detto tutto! Secondo me è anche molto agile! Lo è! Ma io ho le corna! No! No! Ho perso le corna! E niente! Ho perso! Ho perso! Ho perso tutte le mie cose più forti! Aspetta che non mi ricordo bene i tasti! Devo recuperare! Eeeh! Oddio! Oddio! Oh! Wow! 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 Non te l'aspettavi! Dai! Spaccalo! Non te l'aspettavi! Vai! Vai! Tu non te l'aspettavi! Vai! Eeeh! Non dovevi! Non dovevi! Non dovevi! Non dovevi! Uuuuh! E' schifato! E' papà! Eeeh! Non dovevi neanche fare questo! Ma mi hai fatto una presa! Non dovevi neanche fare questo! Ah! Mi schivi! E' pezzo di... Ah! Ti prendo! Malefico! Figlio della buona madre! Vai il tifo! Sì! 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 Ah! Fai così eh! Fai così! Fai ancora il tifo! Vai! Fai il tifo! Lo faccio ancora! Lo faccio ancora! Oggi cosa sta facendo? Adesso mi salgo! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! No! Non to... No! Maledizione! Mi sono fatto male! Stavamo facendo un tifo! Non è... Non è importante perché... Ah! Schiaffi in testa! Oddio! Ma che superla! Peppeo! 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 Non te l'aspettavi! Guarda come... Ti rialzi! Ti riprendi! E' ancora! Riprenditi! Riprenditi! Ti dico! Ti sto mozzicando le mani! Che male! Non ho finito con te! Oh! Mi hai stordito troppo! Non ho finito con te! Mi hai stordito troppo! Eh! Niente! Non ho finito ancora con te! No! Mi manca poco! Mi manca poco! Alzati amico! Alzati! Roppi! Non rompi! Prendi l'oggetto! Prendi la sedia! Prendi la sedia! Tirati su! No! No! Mamma mia! Mario! Eh! Tirati su! Molto male! Molto male! Tirati su! Non ho finito con te! Eh! Ci sto provando! Tirati su! Non si alza più! Prendi un bastone! Tirati su! Te non ti tiri su ti do il bastone! Amico! Bravo! No! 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 Si sveglia! Si sveglia! Devo mollare il bastone! Si sveglia! No! Eh! Sì! Devo mollare! In senso a lui! In senso a lui! Ripassa! Ripassa! Non ha ripassato! Pum! Da da pum! E mi esulta il pubblico adesso! No! Non lo voglio più! Guardate qua! Il campion! Tirati su! Lupito! Alzati! Tirati su! No! Il piede! Il piede! Ah! Non mi erai tirato nel calcio! Un calcio nelle palle questo era proprio eh! E non ho finito! Non è che era cattivo però eh! Non ho finito! Aspetti di pigliarmi i piedi! Non ho finito con te! Tu pensi che io abbia terminato con te! Amico! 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 Oh! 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 Meno male! Che paura! Che potenza voglio prendere questo lato! E dai colpisci mi forza! Cosa aspetti? Ah! Lo prendi tu! Lo prendi tu! Lo prendi tu! Eh! Lo prendi! Ah! Ma sei bravo! È vera tristata! Bravo! Mamma mia! Ma che potenza! Prendi questo! Prendi questo! Prendi il bastone! Oh! Ma se stai riprendo là! Io nonno! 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 Ti devi preoccupare! Ah! Ah! E l'ho ripreso io! Pappeo! Eh! Ma come fai? Ma mi hai rubato il bastone! Eh ma nonno! Ma che l'ha dato? Ma c'è la parte più forte della dolorosità! Eh! Lo vuoi un Flareon? Amico! Spostati! Lo vuoi un Flareon? Sì! No! Voglio Vaporeon! No! Vuoi Vaporeon? Aspetta che te lo do! Eh Vaporeon! No! Le mani! Ti scrocchio le dita! Vieni qua! È proprio sembrato quello! Ho la testa! Mamma mia! Oh! Oh! Piano! Oh mio Dio! Ma questo qua! Questo Shinsuke Nakamura! Ma è pazzo quel tipo! È fuori di testa! Ma come? Che pugni! È impazzito completamente infatti! Ma mamma mia! Ma che santo ha fatto? Ma è un pazzo? No zio! Zio! Tirati su! Tirati su! Oh oh oh! Ci sto provando! Ci sto provando! Ci sto! Shinsuke Nakamura! Ha strecato! L'ho accanterato di brutto! È il mio caldo! Ma da dove ho uscito? Io non l'ho mai visto! È stato epico! Lion è epico! Voi entra io adesso però! Con una valutazione di 90! E' neanche altissima però potente! Mi ha asfaltato! Veramente grande! Chi entra ora? Mo ti spacco io! 10! Ok aspetta io vi dico io! Apri! Non c'è il core! Apri! È aperto! Dai non è... Entro io! Entro io te prego! Dai! Dai! Dai scoperto! No! Sì! Sì! Paga ma fai il pupo schifo eh! Ma ci stai provando almeno! Ma di un millisecondo! Ma che è pupo zucchido eh! Mi piace anche la tutina che c'ha! Paga! Infatti boh! Non so cosa... Non so cosa... Ma infatti sì ma... Cos'è che mi è successo? Eh non lo so! Non lo so! No! Oh! Mamma mia! Eh! Cosa l'ho fatto? Cosa l'ho fatto? Cosa non tioppa? Eh! Oh! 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 Amici! Amici! No! No! Eh! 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 Bighe! Ah! Mi sembra eccessivo! Mi sembra eccessivo! Aia! Dai! Reagisci Bighe! Che quale prendi eh! E basta! E basta! Bighe! Ma dai! Ma quant'è stiloso quello che stai usando! Non reagisce Lovino! Non reagisce! Guarda le provocazioni e ti sei beccato poi eh! Aia! Oh! E basta! No! Non ho mano su! Ok! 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 È bene questo! È bene questo! Vai giù! Vai giù! Azz! Vai giù! No! Basta! Basta Bighe! Basta! No! Basta Bighe! Basta! Malus! Bamba! Bonga! Ma perché io vado sempre a te le tue? Bunga! Bunga! Aspetta che non ho finito eh! Non ho finito! Prendo pure un armamentario eh! Fai le cose tue! Fai le cose tue! Vieni! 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 Io sto qua! Vieni! Beh lui sta rimbalzando! Anzi guarda ti faccio scendere io! Eh ma è fine! Tirati su! Ti bastono il big culo! Tirati su! E basta! E basta! Tirati su! E basta! Tirati su! Non si tocca quello là eh! Tirati su! Ti bastono le palle! Ah! Ah! Ah Bighe! Non te lo faccio prendere! Non te lo faccio prendere il bastone! Bighe! Bighe è brutto bazziano! Adesso lo prendo io! Vieni qua! E prendilo tu! Non lo sai prendere eh! Aspetta aspetta aspetta! È rotto il bastone! L'hai rotto! Imbecille! Lo hai ro... E mo non abbiamo più il gioco! Non lo tolto io il bastone! Stupido! Bighe! Guarda! Guarda! È cattivo Bighe! È mena! È mena! Non si può dire di no! Guarda come siete stretti! Non si può dire di no! Bighe! Bighe le mena! Le mena! Ma cosa fai? Con quel culetto all'impiparo! Aia! Aia! Ma ti metti sempre in questa maniera eh Bighe! Oh no! Eh guarda come ti monto Bighe! Eh? Non mi stai cavalcando! Oh Bighe! Non mi stai cavalcando! Mamma mia! Non dovevi venire oggi Bighe! Non dovevi venire oggi! Lasciami! Lascia! Oh! Che cosa stai prendendo? Non rimani a casa! Che cosa stai prendendo? Anche io adesso! Tornaci a casa Bighe! Tornaci! No no no! Torna a casa! Vieni sul ring! Vieni! Non ci vengo! No! Sali sul ring! Dai! Dai! Fatti schiazzare! Ti squillo! Sguillo come un'anguilla! Ma cosa squilli? Dai! Tirati su! Tirati su! Mamma mia! Fessi questo! Ai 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 ai! Bighe! Bighe! Questa l'ho sentita! Bighe! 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 Mi ritiro! Ma che senso? Aia! Aspetta! No no eh! Non mi prende! Tornaci! Aia! Aia! Eh? E tu pensi che è tutto qui? No! Non lo è! Non lo è! Aia! Romba l'ondo! Aspetta che ce n'è ancora eh! Non basta! Lasciami! Romba l'ondo! L'incito il pubblico adesso eh! Guarda come me lo incito! Mi asso anch'io eh! Prendi la sedia! Prendi la sedia! No ma lo fai più stessi! Non la vuoi? Non la vuoi? Ma l'auto ha persedersi perché è stacco! La prendo io! Tirati su! Tirati su Bighe! Tirati su! Eh no! Mi sa che non si lasso più! Hai pezzo! Mi hai fatto un trick! Ma come hai fatto? Eh ma adesso! Ma adesso Bighe! Bighe ti do! Ma adesso paga! Paga le bambine! Non mi fai male! Hai sgravato Bighe! Hai sgravato Bighe! A pezzo di questa sedia! Oh oh! Bighe! Oh oh oh! Bighe qua la paghi! Pam! La paghi per tutte Bighe! La fa tutta male! No basta! Questa non te l'aspettavi! Rimettila al suo posto a Bighe! E basta! L'ho fatto sentire! Ancora ce n'è un po' eh! E basta! Dai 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 dai! Mi salvo mi salvo! Mi salvo! No ok ok! Ah brutto maiale di Verona! Vieni qua! Vieni qua! Dai! Oh no no basta! Basta! E ora ce n'è ancora un po' eh! Perché se no si fanno in legale! Ce n'è ancora un po' Bighe! No eh che fai? Ce n'è ancora un po' Che fai? Io mi difende però lui! Lui si difende ma ha sbagliato persona! Non doveva! No aspetta perché... Vai oh! Senti da lì! Bighe succhia palle! Eeeh questo è che non dovevi fare Bighe! Cosa vuoi fare? Bam bam bam! Eh non sta molto bene Bighe mi sa eh! No sei morto! E ha sbagliato questo! La c'è in pace! La c'è in pace! Sei morto Bighe! Chiamate qualcuno! Sei finita! Risali! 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 Ma il pubblico è felicissimo! E il pubblico sta godendo con noi! Non si alza più! Risali! Risali! Non si alza più dai io ne è morto! Risali! Subito! Non ho finito! Lanciani un tifoso! Secondo me gli piace pure! Ti lancio una persona dal pubblico! Sì sì! Così! Hai! Eh! Eh! Oh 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 oh! Ah beh! Togliti! Ok ok ok! Adesso c'è no? Non cede! Non cede! Ma com'è possibile? Ma quanto è resistente! Mamma mia! Basta! E basta! Eh no! Motto fa a me! No fermo! E basta! Stai ritardando l'inevitabile! Perché dai fastidio? No eh! Eh? Non voglio darlo fastidio! Oh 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 oh! Che stai facendo? Eccolo! Che fa' teo! Eccolo l'inevitabile! Toglio! Eh vabbè! Ne vuoi ancora! Toglio! Ma che fa' teo! Mi sa che non faccio più il tempo! Mi sa che non ne vuoi più eh! Ma che piccola! Le ha prese! Le ha prese! Le ha prese sì! Non sei neanche tutto intero eh! Grazie di aver seguito la live! Ci vediamo domani! Buonanotte! E Lion out!